Fratelli d'Italia guida nei sondaggi con un 29%, distanziandosi notevolmente dalla Lega, ferma all'8,8%. Tutte le principali forze politiche, compresa la Lega, registrano un calo rispetto alla settimana precedente, tranne il Partito Democratico, che cresce dello 0,3%. Se le elezioni si svolgessero oggi, Fratelli d'Italia manterrebbe il primo posto con una lieve diminuzione dello 0,2%, seguito dal Partito Democratico al 19,4%, in crescita dello 0,3%. Il Movimento 5 Stelle scende dello 0,3%, mentre la Lega perde lo 0,3%, attestandosi all'8,8%. Forza Italia registra una leggera diminuzione dello 0,1%, arrivando al 7,2%. Azione e Italia viva rimangono stabili al 4% e 3,5%, mentre l'alleanza di Verdi e Sinistra cresce dello 0,2%, raggiungendo il 3,4%. Gli altri schieramenti non supererebbero la soglia di sbarramento per entrare in Parlamento.